Buongiorno, sono Simonetta Fracalanza, specialista in urologia, lavoro presso la clinica urologica Azienda Ospedale Università di Padova, che ha sede sia all'ospedale Sant'Antonio sia al monoblocco ospedaliero. Oggi parleremo di ipertrofia prostatica benigna. La prostata è una ghiandola che fa parte dell'apparato genitale maschile, pertanto le donne non posseggono una prostata, che ha la forma di una piccola castagna situata al di sotto della vescica, davanti al retto e che circonda la prima porzione dell'uretra, che è quel canale che permette l'emissione all'esterno dell'urina dalla vescica. La sua funzione è quella di produrre parte del liquido seminale che viene emesso poi esternamente durante l'eiaculazione. Fisiologicamente a tutti gli uomini a partire dalla pubertà, sotto stimolazione ormonale del testosterone, la prostata tende a crescere volumetricamente. Questo aumento di volume è definito proprio come iperplasia prostatica benigna. Tale condizione non è da considerarsi come patologica, appunto, ma è una condizione naturale che interessa circa il 10% della popolazione maschile intorno alla fascia di età dei 40 anni e l'incidenza aumenta quindi via via nel tempo in maniera progressiva sino ad arrivare a picchi di incidenza intorno all'80% nella fascia di età tra i 70 e 80 anni. Proprio per la sua posizione anatomica particolare, il suo incremento volumetrico tende a restringere il canale urinare. Ecco che quindi una condizione fisiologica associata alla comparsa di disturbi del basso apparato urinario, che è la sintomatologia che la caratterizza, diventa quindi una patologia benigna della prostata. È importante quindi a questo proposito riconoscere precocemente la comparsa di questi disturbi mediante delle visite periodiche a partire dai 50 anni di età o più precocemente se si annotano già la presenza di sintomi, al fine di non solo evitare complicanze per il paziente stesso, ma anche evitare danni che purtroppo a volte sono irreversibili a carico degli altri organi dell'apparato urinario, come ad esempio a livello renale l'insufficienza renale acuta. Allora, la gestione dei sintomi dell'iperplasia prostatica benigna è in primis la gestione o la correzione delle sbagliate abitudini, in primis alimentari e anche di stile di comportamentale della propria vita, cercando quindi di andare a ridurre la sedentarietà, l'abuso di alcolici, l'eccesso di caffeina, il sovrappeso, tutte cose che possono in qualche modo favorire l'insorgenza dei sintomi. Abbiamo comunque a disposizione diverse classi di farmaci che possono essere utilizzati sia singolarmente, quindi in monoterapia, sia in associazione, a seconda in primis della severità dei sintomi che abbiamo di fronte e alla loro modalità di presentazione, ma anche poi in base a determinati parametri oggettivi che sono effettivamente il volume stesso della prostata, la valutazione del ristagno post-minzionale, cioè l'incapacità della vescica di svuotarsi completamente, l'integrità della funzione sessuale del paziente e non ultimo in base alle preferenze del paziente stesso. Gli scopi della terapia medica sono essenzialmente due: uno nel breve termine, quello fondamentalmente di alleviare immediatamente la sintomatologia del paziente, migliorandone quindi non solo le performance urinarie ma anche la qualità di vita. E un secondo intento, più nel lungo termine, che è quello di contrastare la naturale tendenza della malattia ad essere progressiva, quindi cercare di procrastinare quanto più possibile o evitare l'insorgenza di complicanze come la ritenzione acuta d'urina, cioè l'incapacità improvvisa di riuscire ad urinare, o il dover essere sottoposti a interventi chirurgici di disostruzione. Con la terapia medica abbiamo degli ottimi risultati, ma comunque circa un 30% dei pazienti viene sottoposto, indipendentemente da questo, a interventi di tipo disostruttivo. Fino a qualche anno fa, per il trattamento chirurgico dell'ipertrofia prostatica benigna, avevamo a disposizione solamente la resezione endoscopica di prostata, definita come TURP, per prostate medio-piccole, e invece per prostate di volume maggiori avevamo a disposizione l'intervento chirurgico a cielo aperto, quindi con incisione cutanea, definito come adenomectomia prostatica. Ad oggi possiamo intervenire su questo tipo di patologia con la minor invasività possibile, grazie all'avvalersi di altissima tecnologia.
Pertanto possiamo offrire non soltanto un trattamento, ma molteplici opzioni terapeutiche che vengono modulate non soltanto in base alle caratteristiche anatomiche della prostata stessa, ma anche in base alle peculiarità del paziente e alle sue esigenze. Ecco che così possiamo considerare l'intervento chirurgico quasi come fosse un abito sartoriale cucito su misura al paziente stesso. Qui disponiamo quindi sempre della resezione endoscopica di prostata, che rimane a tutt'oggi il gold standard per prostate medio-piccole di volume. Abbiamo a disposizione la tecnologia laser ad olmio per andare a trattare prostate di volume medio-grosso. Abbiamo a disposizione il green laser, che ci permette di trattare pazienti pluricomorbidi o comunque fragili, e possiamo avvalerci anche della tecnologia robotica per prostata di volume assai maggiore. Recentemente abbiamo introdotto anche come trattamento un trattamento assolutamente ultra mini invasivo, che è la termoablazione prostatica con l'utilizzo del vapore acqueo, tecnica Rezum, che ci permette di trattare pazienti più giovani che vogliano mantenere per esempio l'eiaculazione o comunque pazienti anziani che abbiano elevate comorbidità.